E questo è stato l'inizio di questa battitura. Qui dietro c'è ancora il motore a vapore. Io come secondo presente prego il socio Marconi Giuseppe a consegnare. Questo è praticamente il primo trattore storico italiano, ma il vero grande trattore che ha modificato la storia della vita dei campi è il Superlandini. È il Superlandini, sindaco. Il Superlandini. Noi glielo cediamo, glielo diamo volentieri come ricordo di questa manifestazione. Anche come miniatura. Ecco, e in più personalmente gli regalo anche il nostro gagliardetto. Questo qui. Graditissimo. Graditissimo, cioè mi fa piacere che sia graditissimo. Il nostro motto che è Motor Est Vita, prende origine questo motto da Plinius Est Vita, ma noi l'abbiamo cambiato in Motor Est Vita, che in latino si può leggere anche all'incontrario, Vita Est Motor, quando il verbo è in mezzo. Quindi noi siamo contenti di questa serata. E con tanti complimenti per questa iniziativa e per questa rievocazione che è... ha un valore culturale e storico infinitamente grande. Una cosa. No, sindaco, la volontà del club sarebbe quella di ricordare perennemente queste macchine che hanno sollevato il lavoro dell'uomo, diciamo, no? Soprattutto nei campi, in una rotatoria poter mettere un ricordo di un trattore, un monumento alla macchina agricola. No, non ce lo spaccano, non lo spaccano. In un posto dove... L'idea mi sembra molto bella, lo possiamo mettere in un posto dove si apre verso la campagna la rotatoria, questo sì, a ricordo del nostro passato. Eh sì, del nostro passato, della prima e della seconda rivoluzione industriale. La prima rivoluzione industriale, come è noto, fu quella del vapore, quella che aiutò gli uomini a superare la fatica quotidiana aggiungendo valore fisico, e la seconda quella del petrolio, la terza è quella dei computer, quella dell'intelligenza artificiale, ma su questo scriveranno quelli che verranno dopo. Comunque, grazie di cuore. Bene, grazie a lei, grazie a tutti, continuiamo la nostra manifestazione. Quelle stradelle che tu mi fai far, cara Rosina, quelle stradelle che tu mi fai far, cara Rosina, le devi pagar. E qui comando io, e questa è casa mia, ogni di voglio sapere, e qui comando io, e questa è casa mia, ogni di voglio sapere chi va e chi vien. Devi pagarle con sangue e sudor, finché la luna, devi pagarle con sangue e sudor.